Pino Church. Cambiamenti anche radicali che investono luoghi e politiche urbane. Con gli spazi sono mutati anche i loro immaginari e la percezione della qualità urbana. I cantieri che possiamo osservare lungo il percorso riguardano il prolungamento della linea 1 della metropolitana, inaugurata nel 2006 in febbraio in occasione delle Olimpiadi invernali, è la prima metropolitana automatica d'Italia, con un tempo medio di percorrenza tra una fermata e l'altra di appena 60 secondi e lungo un percorso di 10 km. Alcune stazioni sono state impreziosite inoltre da vetrofanie e opere d'arte di Ugo Nespolo, pittore e scultore che vive e lavora a Torino. Il nuovo tratto in costruzione collegherà Porta Nuova al Lingotto. Al termine dei lavori, entro la fine del 2010, sarà possibile raggiungere il Lingotto in 6 minuti da Porta Nuova e in 10 da Porto Susa. Fosse via Nizza, che deve il suo nome alla strada che da qui partiva per raggiungere la città francese. Oggi, importante arteria commerciale della città. Parallela all'altrettanto importante via Madama Cristina, accompagna con un susseguirsi di negozi dal centro città alle nostre spalle fino al moderno quartiere Lingotto. Inizia a fianco della stazione di Torino Porta Nuova e attraversa e costeggia i quartieri San Salvario e Nizza Millefonti. We're driving down Via Nizza, which is named after the road which once led from here to the French city of Nice. Today, it's an important commercial artery of Turin. Parallel to the equally important Via Madama Cristina, Via Nizza is adorned with an endless line of shops from the city centre behind us all the way to the modern Lingotto Dextret. The road starts next to the Turin Porta Nuova station that crosses and surrounds the San Salvario and Nizza Millefonti Dextrets. Questo tour desidera avvicinarvi all'arte contemporanea torinese. Nelle vicinanze di Piazza Carducci, a questo proposito, si trova il PAV, Parco Arte Vivente, un museo d'arte contemporanea a cielo aperto realizzato grazie al progetto dell'artista Piero Gilardi. Il parco occupa un'ex area industriale ed è un vero museo interattivo dove le stagioni scandiscono il programma delle mostre. Nel 2006 è stata realizzata la prima opera d'arte ambientale costruita nel territorio del PAV, Trefl, un grande ambiente a forma di quadrifoglio in terra ed erba intagliato nel suolo, circondato da un muro in pietra ricoperto di edera. Alla prossima fermata, la numero 2, potrete scendere per fare shopping o per raggiungere il PAV.